30 anni che sono veduto, eh? Ecco E che mai riesci a brancare un uomo? Ma... Fammi prima l'inchino, mamma Signor Conte bla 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 Signor Conte bla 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 Oltrove, altrove Sì, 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 giusto Guardate, è fatto bene No, è stata bravissima lo stesso È un piacere Bla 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 Trove Signor Ma questa madonna è normodotata Non sei dotata La vita non è giuro, per carità Se entro tre secondi non è entrato la sua diaria verrà dimezzata Quando è così? Eccomi Oh, madonna, ma cosa è successo? Oh, ma che roba Ma fate Allora, siamo venuti in questo posto isolato e deserto Per 40 giorni Ma cosa? Gesù errò nel deserto Mentre il diavolo lo tentava Ma cosa dice? Oh, se lo tentava Come ha tentato me Lo disgraziato lo padrone Mi chiede che me la fatica a me Ah, madonna Ma spesso avessi cladesa Ma spesso no, mamma Ho con l'idea che cussacchino è più sa foresta che in francese Ma Quando arriverà il cardinale gli spiegherai cosa abbiamo deciso di fare No, mamma Domani mattina ti presenti nel bosco armato Per affrontare Cosa c'è? Ma lì si calfa Io Lei Io Ma pensa Io Agitate Oh, che agitamento che c'ho Beh Beh Devo ospitare il cardinale Ospitare il cardinale Mandare la risposta ai Dementi Guardi come mi gira Ma mettiti lì E' schifo Vi seduco tutti io Che? Tutti io i soldati Ma Beatrice Già senti su tua stima Tutti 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 Ma io non intendevo profittare della vostra disponibilità E poi Oh è brutto Fagli occhi brutti E poi Domani mattina Di buon'ora Entreremo nel bosco Hai nel bosco No nel bosco Lascia stare C'è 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 Noi No Armati fino ai denti Signor Conte scusi Cavallerizzo No, palle sudate Tra pochi giorni comincia la battuta di caccia Alla passera scopaiola Ma che vuoi? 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 Che vuoi? Ma che vuoi? Ma per ogni dia, resta Oh paiatrice, guarda quanta gentle gher Mamma, ma te non contenta? Ma sì, però mi veni in off, ho come orgoglio, sono tutta agitata Ma no mamma, a tempo no fa una roba parola, ignito tutti i partiti Ah sì? E allora beh, affiamolo! Ecco a me, qui davanti a te, il burattino io chiamo sui figli, stasera ti dirò Non è stato facile, ma adesso sai perché ne passa la pena No, solo un po' di semplicità, una risata in compagnia Si spengono le luci, si alzi, si parli o le chiede Fauxport Polizia